Giovincelli, amletico respiro, stretti a corte, dismettono l'usato, il nuovo porta albeggi luminosi, solo quelli, tramonto, micro solucco, curvo e pio, con tanti abbracci, baci in ipossia, e mentre i soldatini a spasso vanno, colmogano in tutù il faggio a spanne, greggia i navigli, armenti a mondello, forti di ignavia, scoverchiano la vello. Grazie a tutti.